Buongiorno, è il 14 giugno, rassegna stampa TG Plus. Abbiamo la pagina di Venezia, partendo dalla nuova di Venezia e Mestre, che apre la pagina iniziale con la hostess veneta arrestata in Arabia, condannata per 6 mesi per droga, e vedremo come andrà a finire. La fotonotizia che è un po' su tutti i giornali del gruppo, di un Berlusconi che se ne va di spalle, Berlusconi addio, il lutto nazionale. Tra le polemiche oggi in Duomo il funerale di Stato, Camera e Senato fermi per 7 giorni. Da una parte del PD arrivano critiche alla scelta del governo, che dice inopportuno fermare per tutto questo tempo. Resta il rebus in Forza Italia, anche in Veneto si attendono i segnali. Operaio 23enne di Caorle precipita da un traliccio, questa è un'altra ennesima brutta tragedia sul lavoro, detenuti al lavoro negli alberghi veneziani. Anche questa è una notizia che viene riportata un po' da tutti i giornali, ne parleremo anche noi. La RSA degli errori a San Donanzi, Anna Morta, c'è un nesso con le violenze. Andremo a cercare il direttore, vediamo se riusciamo a farci due chiacchiere, se non altro a farci spiegare come è successa anche questa nuova gondola. Ecco il rito della creatura. Si parla ancora di gondole, poi in questo periodo le gondole vanno proprio come il pane. Sul Gazzettino, Berlusconi, la regia passa a Marina, la primogenita gestirà la complessa partita tra azienda, politica e famiglia e sarà garante di Forza Italia, l'asse con Meloni. Oggi il funerale, attese 20.000 persone, ci saranno Mattarella e Premier e co-governo, molti leader stranieri. 6 mesi per droga, condannata la hostess trevigiana in Arabia, ancora il processo di Yanakopoulos che va avanti e il popolo di Silvio in lutto. Ora ci sentiamo più soli, la grande dedica sulla torre di vicino a via Torino, con la foto che viene riportata di Silvio Berlusconi. Venezia, detenuti al lavoro negli hotel, è interessante come argomento. La Lega, il congresso il 24, nodo candidature. Poi un'altra notizia che andiamo a vedere sul Corriere del Veneto: al di là dei funerali di Silvio, la politica si ferma e ci sono polemiche. Crisanti e Moretti criticano il lutto nazionale. E altre notizie che abbiamo già visto e commentato su altri giornali, ma le suppliche a Sant'Antonio: fai che mio marito smetta di picchiarmi, è molto particolare, e viene dedicata pure la fotonotizia dal Corriere del Veneto proprio su questa notizia. Ma la festa ieri di Sant'Antonio a Padova, che è stata una grande, sapete che Sant'Antonio a Padova, quando c'è la festa di Sant'Antonio, Padova è una città in festa e si ferma. Bosco dello Sport, Cafarsetti va al TAR. La pagina veneziana di TG Plus Notizie, c'è una foto di Elena Donazzano, il Veneto, più risorse per le madri lavoratrici. È un articolo molto interessante questo da vedere. Poi notizie di cronaca, non è Veneto, scontro fra 3 auto, 2 feriti. Questa è un'altra notizia che è interessante da vedere, perché la natalità, che è il problema dell'Italia, l'assessore alle pari opportunità della regione ieri ha parlato all'assemblea di un gruppo di giovani imprenditori, Confindustria Vicenza, Teatro Olimpico di Vicenza. Però comunque è una notizia che riguarda tutto il Veneto, quindi noi l'abbiamo seguita, ma seguiteci anche durante la giornata anche per tante altre cose che vi daremo qui a Notizie Plus.